Scendiamo dal paese bifido sulla strada verso sud. La campagna è gialla. L'alba invernale brucia gli erei. Non ci consuma. Raccontatemi la storia di questi monti di grano. Raccontatemi di personaggi vecchi come millenni, di un mondo dove tutto può mutare. Non sapete niente voi di questi monti? Non siete di qui voi due stranieri? Ma io che sono meno straniero di voi, cosa so io di questo posto? Qui una volta sono stato bambino. Una volta queste montagne erano immense, ora sono soltanto umane, mentre le guardo da una macchina che corre. Le stelle si muovono, lo sapete? Se il cielo è la mappa per orientarsi nelle traversate, noi abbiamo riscritto la mappa e non ci siamo persi. Pochi occhi chiusi. Molto vedere il buio. Molto immaginare. Dove siamo stati ieri notte? Non fatevi trascinare dal pensiero. Continuate a dormire. Custodirò il vostro sonno fino a quando lo vorrete. Cosa sono questi altipiani? Mutazioni di laghi ghiacciati, oggi estinti. Quali popoli li attraversavano veloci come noi? Qui bisogna deviare, verso l'interno. La strada non scorre più come prima. Ora è agitata. La risacca ci attira, alla radura. Questa traiettoria è muta. O meglio, niente suoni o rumori. A parte il motore, la carrozzeria che mugola, il vento. Vi svegliate. Vi spogliate del torpore animale. Siamo ancora vivi? Un linguaggio da inventare. Nel silenzio. Un linguaggio da bambini. Ma quando arrivano gli alberi, ci fermiamo. È qui che volevo portarvi. Questo è il bosco. Non è un bosco grande. Non è selvaggio. È un piccolo bosco, adesso. Da bambino era un'avventura. Lì, dove l'ombra diventa nera, lì pensavo abitasse un mostro. E qui, mentre perdevo il tempo sulle radici, proprio qui sentivo l'odore di creature che mi osservavano. Ora posso vedermi, attraverso i loro occhi, mentre guardo nel bosco del mio passato. Dall'alto mi vedo. Non sono solo. Eravamo noi tre quelle creature, e voi eravate già con me? In questo punto, una volta scorreva un fiume. Non ci sono tracce di solchi, mi fate notare. Se non ci credete, toccate. Sentite, quanto è fresca l'erba. Questa è erba sempre verde, sempre fresca. Qui ho toccato il fiume che non scorre. Lo ammetto. State sprofondando negli erei. Stendiamoci. Le stelle sono coperte di luce. Con i nostri corpi proteggiamo l'erba che non esiste. Non facciamola seccare. Proteggiamo gli insetti, che non hanno paura dei nostri corpi. Le nostre ossa, per loro, sono case. I nostri resti non ci appartengono più. Vivere come involucri abitati da moti che non si possono comprendere, stesi tutti e tre sulla sabbia. Finalmente possiamo gocciolare, abbeverare la terra. Siamo con le formiche, i grilli, gli alberi, le montagne. Torniamo liquidi. Torniamo il torrente del mio ricordo. Anche voi da qualche parte avete un fiume da visitare. Verrò con voi in altri boschi. Vi seguirò in altri viaggi. Sarete voi a guidare. Continuiamo a gocciolare su questa sabbia luminosa prima che la troppa luce ci faccia evaporare.